Ello! Elio! Tu puoi spostare? Hai preso un po' di aeree Passi in chiamato Metetevi così! Ello! Ello, tu sai atterrare così? Eh. qua è bello il posto di fianco Elio non noi mettiamo il posto di fianco come quello eh? Elio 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 Ah, vorrei un altro motore, vediamo Elio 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 Elio